E allora canto in un lì, e canterò per te, e mettete di più, di più, di più, di più, di più. Un segno indelebile, vivila la tua vita, ferrala, e non devi arrenderti mai ricordandoti che c'è un senso profondo in te. Se puoi, scrivila la tua vita, ferrala, è un romanzo che ti lascerà un segno indelebile. Vivila la tua vita, ferrala, e non devi arrenderti mai ricordandoti che c'è un senso profondo in te. Se puoi... Medeo Minghi al Gambero, un'altra presenza importante qui in uno dei più bei locali della costa adriatica, un artista raffinato, elegante, che abbiamo sempre apprezzato per la sua musica, per la sua melodia. Beh, ti ringrazio per queste cose che hai detto. No, come si è trovato qui, maestro Minghi, al Gambero? Ah, benissimo, l'ho anche detto davanti al concerto, è stato tutto assolutamente perfetto. La nostra cucina? Beh, la conosco molto bene, non la conosco da questa sera. Tanti anni che viene nelle Marche, lo conosciamo bene. Tanti anni che giro tutto il mondo, quindi, insomma... Oggi c'è ancora la melodia nella musica italiana? Quella che faccio io, sì. No, di altri colleghi? No, di quelle mie. Delle nuove leve? Soltanto le mie, soltanto le mie. Ha cantato anche per il Papa Medeo Minghi, ma ha scritto per tutti i più grandi cantanti, tra cui anche ricchi e poveri che sono venuti qui non troppo tempo fa. Sì, sì, anche per loro facciamo... I Povone, I Pianelli. Sì, sì, tanti, Bocelli, Morandi, sono talmente tanti. Sì, sì, anche con Mogol, certo, con tantissimi. Cioè, col gota italiano... Col gota italiano, e non solo, e non solo. Ecco, che significa oggi essere sul palcoscenico della musica italiana? C'è ancora una musica leggera italiana? Beh, ti ripeto, io continuo a farla, non c'è più quella di una volta, c'è un'altra musica che chiamiamo italiana, ma non lo è, e che in questo momento ha, diciamo, un seguito. Non so se ce l'avrà in futuro, però noi che abbiamo una storia alle spalle, io con tanti altri miei colleghi, possiamo, come vedi, cantare ovunque, per tutti e tutto. E essere amati da tutti, soprattutto quelli che stanno a mare. Grazie. Beh, sì, beati loro, al mare poi ci andrò dopo. Grazie. Ma hanno fatto le scarpe, come si dice. Non so, non so se mi piace, no. Non lo so, la marca è questa? La marca è l'Orimo. L'Orimo. Vuoi farle vedere? Vuoi farle vedere? Perché se sono bonti lo vediamo tutti. Ma non credo. Le facciamo vedere? Ma dai, facciamole vedere, va. No, ancora non c'è niente. Siamo andati, siamo andati, siamo andati a Medeo sul classico. Sì. Però stasera ho visto che porti una scarpa... Per questo è Pignatelli. È bello. Per me darei... Amore, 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 amore. Sennò anche lui. Sennò l'immenso. L'immenso. L'immenso è lei Che vuole a me L'immenso è lei Che sa nascondermi E che non ha avuto mai Portarmi Portarmi Che sa delle mie lacrime Che può venire Per la vita Non dici più Che bel tempo sei tu E infatti piove Vorresti uscire E raffreddarti insieme a me Io vestito leggerissimo vorrei Che ritroverò mai C'è un temporale C'è un temporale Possiamo uscire E raffreddarti insieme a me E ormai Tremare Perché tremare Tremare Fa la vita La vita Che è l'imperdarti insieme a me Che è l'imperdarti insieme a me E che è il momento E che è l'imperdarti insieme a me La vita che serva Con te che partire Con te La vita mia Un effetto che ha dato tipo La bomba atomica Con questo qui Ma era un treno davvero? Fatte di amore Che pace più non avrò Ne avrai Perderemo il sonno Credi di no Il treno e qualche ombrello Oppure il giornale Leggeremo ma le cara vedrai Ci chiederemo come mai Il mondo sa tutto di noi Magari ti chiamerò Trottolino amoroso E il tuo nome sarà Il nome di ogni città Di un gattino Una fiata che mi aggore Il tuo nome sarà Su un cartellone che fa Della pubblicità Sulla strada per me Ed io con naso in su La testa ci sbatterò Sempre là Sempre tu Ma è già La testa ci sbatterò Grazie a tutti.